Hassi Assenmacher Feyel dalla Germania. Dankeschön. Simona, siamo pronti? Prontissimi. Ed ecco a voi i cani del quinto raggruppamento, a cominciare dalla Lascan Malamute. Evitiamo scontri. Samoyedo. American Akita. Siberian Husky. Era così. Cane da orso della Carelia. Akita Inu. Podenco Canario. Pharaoh Hound. Cirneco dell'Etna. Lapin Coera. Shiba Inu. Basenji. Spitz Medio. Spitz Piccolo. Spitz Nano. Hanno tutti le orecchie a punta triangolo, hanno tutti il muso a punta triangolo. Sarà che triangolo si dice Spitz in tedesco? Infatti questo raggruppamento prende il nome proprio da queste forme caratteristiche. Abbiamo cani che svolgono differenti funzioni. Abbiamo cani da traino, da slitta, cani da guardia e da difesa, cani da caccia all'orso, cani da caccia alla lepre, cani da caccia... Cosa possiamo cacciare? Ai piccoli animali che vivono nella foresta africana piuttosto che in Giappone, ma abbiamo anche cani da pastore come il cane da renne della Lapponia o la Pincoera. Razze antichissime sono quelle degli Spitz tedeschi che vediamo in tre delle cinque taglie. Abbiamo il nano, il piccolo e il medio. Tutti i cani da compagnia nel pre-ring. Preselezione per la Lascan Malamute. Preselezione per il Samoyedo, preselezione per... Only six, please, madam. Siberian Husky. Basenji e Shiba Inu. Thank you very much. Un grande applauso per i cani di tipo Spitz e Primitivo che lasciano il ring. Alaskan Malamute, come dice il nome stesso, originario dagli Stati Uniti. Dalla nazione Alaska, selezionato dalla tribù eschimese dei Malamute per il traino pesante. Vengono utilizzati per una gara che viene chiamata weight pulling, ovvero il traino del peso, proprio per ricordare le caratteristiche e attitudini al lavoro di traino della razza stessa. Samoyedo,
originario dei territori settentrionali dell'ex Unione Sovietica, prende anche in questo caso il nome dalla tribù che lo ha selezionato, i Samoyedi. Erano presenti in passato anche soggetti di colorazione completamente nera, è un tipico cane di tipo Spitz, da traino. Famoso per avere le rime buccali che risalgono ben pigmentate, infatti si dice che è il cane che sorride. Lo zigomo pronunciato, l'occhio a forma di mandorla e la forma delle labbra danno tipicità a questa razza. American Akita è una razza selezionata unendo le doti di forza e di muscolarità di razze molossoidi e pastore europee alle caratteristiche dell'Akita Inu giapponese. È una razza americana, ottima guardiana. Siberian Husky è una razza siberiana nel nome ma americana come creazione, deriva da piccoli spitz di tipo Laika portati in Alaska per la corsa all'oro, furono definiti piccoli topi siberiani. Quando furono valutate le doti di velocità per il trasporto di pesi medi su lunghe distanze, la razza fu rivalutata, soprattutto quando salvò la cittadina di Nome da una epidemia di vaiolo, portando il vaccino. È stata ringraziata anche con una statua al Central Park, statua del capomuta Balto, che ha dato anche l'ispirazione per un film della Walt Disney. Siberian Husky che vediamo nel mantello Silver Copper, ovvero con solo la punta del pelo colorata di color rame. Basenji, razza originaria del Congo, in Africa centrale, selezionata dalla tribù degli Ottentotti, è una razza molto primitiva, con caratteristiche fisiologiche particolari. Cani di questo tipo sono ritratti in Egitto. Si dice che fosse la razza preferita dalla regina di Saba. È una razza che viene definita muta, ma sbagliando. Semplicemente, essendo molto primitiva, non abbaia, ma emette vocalizzi molto più simili agli ululati o al canto dello yodel, se vogliamo dirla in maniera più poetica. Anche peggio. Shiba Inu. Razza giapponese, Inu è il termine che definisce appunto certi cani. Shiba significa piccolo, probabilmente sia per la caratteristica struttura di questa razza che per le prede che venivano cacciate.
Number three. Basenji. Terzo posto. Number two. American Akita. Al secondo posto, American Akita. And now it's the Siberian Husky. E con sommo piacere che invito sul gradino più alto del podio il Siberian Husky. La mia era proprio così. Il mio husky era così. Così bello o colore? Tutte e due.